pensieri sbiaditi le onde si infrengono una dopo l'altra chiudo gli occhi immagini di bimba in piedi sugli scogli sento vociare confuso di giochi sulla spiaggia emozioni e ricordi di altre voci ed altro tempo riaffiorano nella mente la nuvolaglia esprime l'umore del cielo e del mare non voglio pensare a come eravamo ci attendeva una vita che ci sta lentamente insegnando come sa trascorrere il tempo non voglio pensare a come eravamo